Ciao a tutti ragazzi, qui Blur Allora, ho due cose da dirvi, ve le dico molto velocemente La prima è che il 15 droppa da Supreme Visto che io ci faccio le reaction su Twitch A quello che mi interessa del rap italiano Come questa che ho fatto di Marrakesh Vi dico una cosa, se la volete su Youtube Pure quella lì di da Supreme Che c'è sta naip clamoroso dietro Arriviamo a 20.000 like adesso, lasciate like da cellulare Che magari non prende, lasciatelo più volte E io ci farò la reaction su Twitch Probabilmente il 17 Perché 15 e 16 io non ci sarò a streammare E ce la farò il 17 se era dalle 21 Il 14 c'è anche un pack opening invece di un box Dei Pokémon di 36 bustine Quindi se volete E buona, la seconda invece Che è più importante in realtà È che questo video è sponsorizzato da NordVPN Che cos'è? È un'applicazione di VPN appositamente Che cos'è il VPN? Ve lo dico molto in parole poverissime Intanto qui vedete il logo dell'app Che poi in realtà non è solo un'app A parte che è un'app per tutto Tipo Linux, Mac, iPhone, Android C'è per tutti quanti veramente C'è anche l'app appunto per computer E anche un'estensione di Chrome Una rete di VPN in parole molto povere Non è altro che un sistema di criptaggio Di tutte le vostre informazioni Nel momento in cui andate online Luoghi pubblici, gli aeroporti, bar, gli internet point Tutte quelle cose Un'app di VPN vi svolta la vita Che fa un VPN? Ti oscura tutte le tue informazioni Finge che tu sia da un'altra parte Ora voi state vedendo che praticamente Io con il cellulare Semplicemente con due click Perché sono due click Io mi sto connettendo adesso A una rete americana Questo comporta A parte una sicurezza molto maggiore Anche dei benefici della serie Per noi ragazzi Ti vuoi andare a vedere A vetrina di Netflix americana? Ci puoi andare Con VPN Tu se switchi la tua connessione così Puoi andare a vedere Che poi questa è la roba più banale Nord VPN C'ha una fracca di server Ma veramente C'ha tipo 6000 5500 Una cosa clamorosa Gigante C'ha il supporto 24-7 Sistema di criptaggio Che è doppio Quindi è ancora più sicura Come cosa Quando andate ad utilizzare La rete VPN C'ha tipo una sorta di AD block Già infilato Quindi mi raccomando Disattivatelo Nel caso vi vedete Il mio streaming Occhiolino Ti protegge appunto Tutti i dati Nel momento in cui tu viaggi Anche tra i siti oscurati Che noi non possiamo magari Vedere neanche in Cina Perché funziona anche in Cina E in Cina Voi sapete come Funziona La cosa bella è che lo potete Tipo utilizzare Uno su sei Connessioni simultanee Quindi se c'avete gli amici Scrocconi È una bomba Se sei tu lo scroccone Perché lo scrocchi È un altro Quindi ci sta Nel senso che pure il pagamento Uno se lo può dividere Io perché vi dico così Perché ci sta in descrizione Il mio link personale Che mi hanno creato Quello di NordVPN Dove voi andandoci Comprate lì L'abbonamento Per tre anni Utilizzate il mio codice Coupon Che è Blur E ci avete praticamente Uno sconto Già del 70% In generale Sull'abbonamento Dei tre anni Che è una fracca E in più Col codice mio Che utilizzate Quando andate a pagare Lo state a vedere Qui in questo preciso istante Avete anche due mesi in più Sui tre anni Costa 120 euro Ok So tre anni So tre anni Nel senso So 40 euro All'anno E so tipo Tre euro e 40 Al mese Che so prezzi Veramente inutili Cioè veramente bassi Per quello che ti offre Come cosa Quindi niente Se ci fate in pensiero Ovviamente usate i link In descrizione Usate il mio coupon Blur E fatemi fare una bella figura Con quelli di NordVPN Che magari mi farebbe piacere Continuare la sponsorizzazione Occhiolino Passiamo al video In pigiama verde Startiamo Come faccio le reaction Agli album mio Ogni canzone C'ha un voto Gli do un voto Mi tengo inizialmente Basso con i voti A fine album Vado sulle canzoni Che penso meritino di più Aumentiamo il voto E poi do anche un voto Alla canzone E all'album in generale L'abbiamo sempre fatto Vi piace tanto Body parts I denti Zona 6 barona Fra Milano Su Vieni che ti levano Pure tatù Giro senza guardia del corpo I miei amici Sono la guardia del corpo Il rispetto È la guardia del corpo Quello che ho scritto È la guardia del corpo Però stai cazzadissimo Canto bene quasi Quanto faccio rap Come se ci fosse Marrakesh Fituri in Marrakesh 21 grammi d'anima Inarrito Un chilo e mezzo Di cervello 130 di cubi Ghiaccio nello sguardo Frate sangue caldo Cerco il cuore del problema Per accostare È il god Fra Se l'ha tirato dritto Porco Mamma mia Ma che è Due minuti e trentasei Ti è tirata dritta Fra Mi è piaciuta È da risentire È da risentire assolutamente Gli darei pure sette e mezzo Però me devo tenere basso Gli esi da esi Sette Oddio finalmente Andiamo sopra A un otto album generale Sarebbe bello Qualcosa in cui credere Lo scheletro Fit gue Te prego Dimmi che hanno fatto una manata Era due passi dalla rovina Due spagne dalla follia Due brocchi dall'inferno Due cotte dalla sua figa Oh Da dove vengo tutto è truffa E se fossi una truffa anch'io No Ma che è 2011 11 Oh Ma che perna capitale oh Mamma che viaggio Mi sono ritrovato tipo Non lo so Che stavo tipo a camminare Fra le nuvole di color viola Holy shit Ci voto tantissimo Sta molto sulla wave di santeria Che secondo me era Un album della madonna Ma che so Ste due canzoni Sto tutte emotte Eppure un po' del fazone sto Non glie posso da 7 Perché è stesso Stesso voto che la prima Però so due canzoni Completamente diverse Questa è un fit azzeccato 7 e mezzo Andiamo avanti Quelli che non pensano Il cervello Fit coez Fra questa è da radio Ti prego se coez mi fa pure una strofetta Che me la rappa Il mio pisello potrebbe dire 3 centimetri potrei arrivare Ma che sto attacco Questa è una citazione di Fini di nessuno Ah frate Il beat è come se stessi Alla quarta bottiglia De vino Sotto le stelle Col migliore amico mio E tipo ogni cosa che sedimo Tipo È un ricordo di infanzia Fra ma che cazzo Di malata è il beat Quella con gue Quella con coez Si sente proprio che lui l'ha fatta Cioè Potrebbero pure essere una persona unica Per quanto si conoscono bene loro Quella di gue è la mood da gue E marra E questa era la mood da coez e marra Questa gli do 7 più più Dopo 3 più è 7 e mezzo Quindi sarebbe tipo un 7.3 Appartengo Il sangue Fit massimo pericolo Allora io con massimo pericolo Lo sapete non ci fotto Però fotto con marra Se marra è bravo Da farmi fottere con massimo pericolo Io sono solo che felice L'uomo non nasce buono Però un po' i miei lo sono Volte che vorrei essere semplice Ma io pitte Quelle cose che non si dicono ad alta voce Ma qua tutti sappiamo Che come e quando e dove Io scapperei da qua Ma passerei dal bar A salutare quella nostalgia Mi tratterrà Ricordo ancora da bimbera il temporale A far tremare il mio cuore Però è una hit clamorosa Mamma mia ragazzi Ma che cos'è Cioè lui è troppo forte Lui è troppo forte Io spero proprio che la gente capisca Quanto cazzo è forte Cioè io sono un fanboy enorme Ma lui è troppo forte Massimo pericolo mi pareva fraquintale Ma non mi insultate Però è entrato con una voce Che era proprio fraquintale Cioè Ho detto Emoto del fazzone Però ha fatto Non strofone pure lui Erbit ma è pauroso Chi ha fatto i beat? Si chiama Marza Quello che ha fatto Erbit Emoto del fazzone Otto Gli do otto e basta Poco di buono Senza fitta Oddio che bella Facciamo il gioco dei set Ma tu immaginaste succedersi Sono un poco di buono Di Strasburgo Il Vaticano lo tiene a maturlo Sei provato a farlo il torto Ti bastasse chiedermi perdono Sono un poco di buono Se non fossimo costretti a poter giuro Con l'altro Se imparassimo ad amarci Una sera soltanto Ma bellissima Figa bellissima Mamma fega Figa testina Ostia Cioè era così incazzosa Che mi ha fatto chillare Stavo solo alla quarta Sono tutte manate Allora io questa gli darei Sette più più Però devo apprezzare il fatto Che ha fatto una cosa Che da Marrakesh Io non l'avrei mai detta Quindi gli do Sette e mezzo Barra otto E se Bravi a cadere I polmoni Questa è senza fitta di nuovo Smetto di farmi E pare per te Mi sa che smetto Quei farmaci Con i caffè Ma non so Se sono loro Che mi buttano giù Io che sono giù E che me la prendo Con tutto Prova le faccia Dovresti sapere Che io ormai Sono bravo a cadere Tanto ormai Siamo bravi Ora so Che in fondo Vivere Con vivere Con te Stasso Alexa imposta luci sul rosso Tanto ormai siamo bravi a cadere Tanto ormai siamo bravi a cadere Famotto dai Devo essere cattivo A fine album divento il professore un po' più buono La pelle Fit ma mutta Sto tutto emotto Ma considera che sto anche una fracca del fazzone Sulla pelle c'era scritto il mio destino Di nascere servo Vivere da guerriero E morire come un dio Mani bucate fra padre e pio Mi ritiro come la mia Quando fa frio Mi chiami morra Non mi chiedere se Posso fare un'altra foto con te Ci assomiglio Non sono suo figlio Io provo solo a guardarmi bene La cosa che ti do Non è l'allore L'attaccato Vabbè spiascina un po' Te nero Grande mammut Sei riuscito a rovinare un album Dovina che un tasca Sono sfuggito alla cash Ti sei vestito da hashtag Marra la chilla C'è però Capito sta completamente fuori Dall'album Dal mood tipo A me dispiace un po' Devo essere molto sincero Mi spiace perché Mahmood mi sembra Che si stia un po' Non appisolando Però nel senso Ogni cazzo di fit Con Mahmood Tocca per forza Andare a sentire A musica egiziana Ma cazzo Ma uno che gli dicesse a Mahmood Ma Mahmood C'è invece in bocchi con me a fa Che cazzo Famo una trappata hard Famo tipo una Una roba tipo reppata Che magari non è il suo stile Però magari uno Prova a fare più cose Sempre stiche Sempre la stessa roba Un po' Mi dispiace perché Poi lui è fortissimo E c'ha una voce Della madonna Mahmood Che è sto spam De qua purino Oh Supreme Lego Ta sup E sfera e basta Mamma mia C'ho paura Sia mai che questa Non mi piace Me linciano vivo Ehi Pregiudicato Lancio la pietra Nascondo il reato Che organi miei contro quelli di stato Porco Bracciozzano Guarda che bello Il bracciozzano Già c'è star meme De da sup Che fai Questa rega Era bella 8 meno meno Pura questa Da parte di da supreme So quelle robe Che senti E ti rimangono in testa Che gli devi di Gli devi di bravo Sfera pure Sfera Non le sbaglia Che gli devi di Allora Sport I muscoli Fit look Andamola a sentire Io corro perché il tempo corre Tic tac Mi voglio imporre Tic tac Centomila euro E non invicta Test rapper in vita In vita Consegnava neve per la titta In slitta Yeah In sto gioco ho poche femmine Pure calcolando molti rapper Aspetto che il tuo conto Cresca e metto le mani addosso Perché non è ancora maggiore Ma lui che strompila Ma ho avuto al primo posto Lei mi dice per te Mi putere da Grand Canyon Oddio ma ancora la conosco Apro le brecche E dicono in giro Che io sono il padre E il presidente di sto campionato Una squadra di gruppi Un bel gruppo affiatato Ogni settimana per me Bella Però io con lui che ci ho fottuto De meno Perché Ma ha fatto Una strofa sulle puttane Ma inizia con Grand Canyon Con quella che Se butterebbe per lui Che non la conosce E ha tirato troppo dritto Con le troi Non lo so Gli darà tipo un 7 più No gli darà in 7 7 normale come l'intro Sto a tutte emote Ma sto pure del fazone Da buttare Il cazzo Veduto Siamo entrati in una parte Un po' più strappata La strumentale è bella Sono sporco Voglio farmi il mondo Eppure mettergli un dito nel culo Oddio perché Già l'ha sentito Perché ha un po' di soldi Da buttare Tra i scott Esatto 7 meno 7 meno Non ci ho fottuto Cioè l'ho fillata Però non ci ho fottuto Primo voto più basso del 7 7 meno Prossima Crudelia I nervi 3 minuti e 50 Marra quando le fa lunghe Le fa deprimenti Infatti la più lunghe È quella con massimo pericolo Un ragazzo incontra una ragazza Sono entrambi fuoco Incendiano la stanza Nella vita lui un po' ce l'ha fatta Però sotto sotto Qualcosa gli manca Lui reagisce però non capisce Che lentamente si è presa Tutto Tutto l'amore che ho Tutte le false che ho Tutti i tuoi drammi Gli inganni Gli scontri Dopo i gesti falli Ti giuro che l'ultima volta Se si dico Mi pugnalavi alle spalle Mi gridavi Ti odio Ti odio Ti odio Ti odio Ti odio Non mi è importato mai niente di te Kate fra Kate Porca troia bella Ma proprio per sound È proprio bella Sembra molto Una roba di post malone Nel senso come mood È molto capito Quella da club Però club triste Capito che sei lì Vaffanculo sei con la tua troia Ma in realtà pensi a un'altra donna Con le luci si viola E un po' rosse Gli do un otto e mezzo Gli do otto e mezzo Con un 90% di possibilità Che fine album Andiamo a prendere Quattro canzoni Qui aumentiamo il voto Quindi potrebbe essere Il mio primo nove Dato in streaming Otto e mezzo però Per adesso Che è comunque Il voto più alto De sempre Andiamo avanti Got Da quanto tempo ormai Non sorridi Anche questo è triste Lascia le spalle I guai negativi Quando sono giù Che mi ripete Arriva al porto Fra fatti con un porto Fino alla cima Con Fra Don't give a fuck E gli altri arriva al porto Fra Fatti con un porto Che è sto beat Fino alla cima Ma che è drum and bass Chi vuoi che creda Se anche tu non credi in te UUUU Arriva al porto UUUU Bellissima Si è tipo una canzone motivazionale Ma in realtà c'è Non ha sbagliato nemmeno una volta Cambio capito Cioè quando passa da un po' triste Incazzata E da incazzata Tipo motivational Sono tutte fatte bene Il beat è clamoroso Fra te Perché ci stanno i bassi Che ti danno il senso Del flow e tutto Però poi ci sta Tipo Sembrano le canzoni Che usavamo noi Nei montaggi Tantissimo tempo fa Tipo quella La roba di mb Bellissima 8 Io lo do 8 Te sei sentito crudeli La stai tipo lì Emoto del fazone Questa te dà un po' De speranza Come tipo aver fatto Il sub il primo mese Con i sordi E poi boom Fai il sub col prime Cioè stai a volare Andiamo avanti Madame L'anima Fit madame Madame L'anima Fit madame Sentimo se madame L'anima fit madame Con cui io non fotto Con madame Madonna mi puzza Ma che è Stranger Things Alexa Imposta luce su viola Ok Mazza che viola basso Dimmi Quanto ancora vuoi fare capricci Scambi i miei consigli per giudizi Sei la mia meta Non è dancing in the dark Come si chiama di Joji Però è una bella hit frate Una bella hit Cosa vuoi da me Mi sono truccata male Questo che non sopporti Mi chiedi di prepararmi Dopo non mi porto Oh Ma quando si cenere Bella però cazzo eh Alexa Imposta luce bisubianco Molto bella Questo è quello che dicevo di Mahmoud Stavolta almeno lui A madame Non gli ha fatto fare la canzone alla madame Cioè l'ha usata un po' più come Come hook no In più ha fatto pure la strofa Bella perché l'ha fatta lenta Ci ho fottuto Mi è piaciuta Gli do un sette e mezzo a questa È la conversazione tra marra e l'anima Ovvero madame Vero infatti quando risponde la prima volta È bella Ah dio Capito Arcion grazie per il tuo e bentornato Ma che significa Blur faresti il verso della gallina Per me è il mio animale preferito Com'è che fa la gallina Mi tiene bene Non l'avevo mai provato a fare la gallina Siamo alla penultima canzone Allora tutto questo niente Andiamo Oddio ti prego senti che bello Tutti questi fan Tutte queste bitch Tutte queste night Tutti questi like Un giorno li avrai Un giorno Tutto questo niente sarà tuo Tutto questo niente sarà tuo Allora la tromba Tutto questo niente Che sa sopono anzi Tutto questo niente sarà tuo Cento cose mi tengo in moto Vieni più il tempo e non colmo il volo Perché il successo fra come se metti una lente di ingrandimento su un insetto Ti fa sembrare gigante ma allo stesso tempo rivela sempre il vero aspetto E spesso si orrendo Portella porco dio Bella regà Regà ma il sassofono Cioè nel senso Cioè io ho tutti Quindi fotto con tutti diciamo Guarda che bello Ha tutta la batteria là Emoto del fazone In cantina ci veniva a suonare Io a volte Veramente bella Otto e mezzo Sì sì Otto e mezzo insieme a Crudeli Andiamo a sentire da Thunberg Dormo sotto le stelle tipo scout Si è estinto il koala Prima che io ne assaggiassi uno Tu ti estinguerai prima di avere estinto il mutuo Ehi Dall'ultimo a festa in un bunker Ehi Non è cosciente quindi da retta a lui Bella Che cosa posso fare Che posso fare Meglio di mio padre Io ce la posso fare Perché questo cosmo L'amianza si estingue Greta Thunberg I ricchi andranno su Marte O su una stazione orbitante I media andranno in guerra a difendere ciò che hanno Ai poveri forse non cambierebbe più di tanto Più di tanto I gradi salsano e scende l'inferno Come ci stessimo avvicinando all'inferno Mi sta tipo a trascinare Tipo una cosa stranissima Veramente strana frate Ero tipo tutto rapito dal beat Bella oh Sette e mezzo Sai che ha paura di questa Allora Dobbiamo dare un voto All'album E poi dobbiamo dare Un aumento di voto A quattro canzoni dell'album Primo aumento le canzoni Aumenterei Appartengo con Massimo Pericolo Io ho dato otto E la faccio passare a otto e mezzo Insieme a tutto questo niente Poi aumento Quella con Coex da sette e mezzo A otto più Non otto e mezzo Perché sennò troppi otto e mezzo E l'ultima Che vado ad aumentare Di aumentare Crudelia Gli diamo il primo nove In sei mesi di reaction su Twitch Complimenti a Marrakesh Il voto all'album Gli do Allora otto e poco Perché a mattoni Alle altre gli ho sempre dato Tipo sette e mezzo Gli ho dato Otto e mezzo però Mi sembra tanto All'album generale Nove non glielo do Voto generale all'album Otto e mezzo L'album è molto bello ragazzi Un po' esce anche fuori dagli schemi Di Marra Non troppo Perché Marra Da santeria Ha cominciato a fare tutta roba Che ti faceva molto volare Secondo me Secondo me Rispetto all'ultimo Oddio Certo che l'ultimo De Marra È Status Status era tipo Da nove più Nove e mezzo Come album Otto e mezzo Va bene Però ha scritto bene Cioè pure St'album Non è calata La scrittura Rispetto a Status Andiamoci a sentire Night e Jamie Tights Sto per fare una cazzata enorme Però la devo fare Ogni frase Dove Jamie Tights Fa riferimento all'erba Dono un sub